Allora, io mi sa che è starto comunque di Relic Shield Si si si, adesso chi ha lo Jungle Rengar, andrà da Blue no, quindi andiamo da Blue no Andrà da Red, penso che, praticamente dovrebbe startare dai Raptor, però chi lo sa Perché comunque non gli conviene andare a prendere Blue, penso Adesso lo scopriamo Davvero si trova nel tier 1? L'avevo neanche letto, cazzo, non c'era scritto Ello, sta arrivando dalla top, un po' lento quello Con calma No, è startato qua, andiamo da Red, vieni, vieni, vieni Vediamo più velocemente che possiamo Volevo soltanto provare a grabbarlo Gli vieni, se no non c'è tempo Un minuto, no, no, ce la faccio 40 secondi No, io glielo grabbo fuori e lo smito, vacci te Ah, ok, va bene Vaci te, vacci te, starti a W te lo fai, fidati La magica chiede a me Voi di non incontrarmi la loro bot Potevamo fare Eh, niente, andiamoci Senza all'oggetto da jungler? No No, no, no Quello io non lo pulla mica Mica lo pulla No, cazzo Cazzo Ma chi è che smita il primo campo? Sto coglione, oh Vieni qua se riesci prima che ci arriva lui Perché non so se lo faccio in tempo Eh, volevo gankare i mid È Fizz Non ho il flash Ma ce l'hai fatta Che se ce l'ho fatta Però devo andare bene Ti vedevano? No, non mi vedevano Avevano guardato sto bush qua Io stavo lì dentro E sono arrivato di flash apposta Altrimenti non l'avrei fatto Altrimenti andavo lì tranquillo Non avrei flashato Oh, nice Bene, il blu è già andato a trandle Ah, bisogna vedere se ci rimane Sì, dai, ci rimane All'altro lì adesso va in jungle Dice, ah, sono morto Ma recupero Allora faccio il red E non lo trovo Io non ho il 2 Ho la V Vorrei aspettare di avere anche La cui la E Si ha capito Oh, niente Eh, sono al trello Eh, dovremmo avere Facendo un drago da solo Perfetto Che cazzo Ovviamente si può Sono rimasto un po' indietro Ma non dovevo farmare io Scusami, no? Capito? Eh, beh Stavo dando una mano Almeno ci stavo provando Troppo lenti ad attaccare Andiamo ad aiutarlo Lo vedo un po' in difficoltà Tanto gli fega un cazzo Alla botlin Tanto Eh, io smile Vai Ecco A posto Ci va tanto Non si viene accorto Che è andata a tutti Non sapeva neanche lui C'è la Q? Sì Ma che cazzo Sei teletrasportato Il Negan Sì O l'ho visto solo io No, no L'ho visto anch'io Questa casa star Vai, Warwick V Ah, che brutto Mi eravano suonati tutti e tre O sbaglio? Voi due Aspetta che prendo questo Perché io lo avevo usato Ah, ok Mi son preso anche un po' di addy nelle rune Giusto per farmare meglio Oh, che coglione Via, via, via Che danni Il mana shield non ce l'avevo più No, ma hanno distrutto anche il mana shield Proprio così Via, spaccati Spariti Vabbè Buona sapersi Facciamoci un po' di mana Così, almeno Bella, Fribaldo Sono convinto Io non ho visto il grafico dei danni Ma sono convinto che Bard Mi ha fatto più danno Della di carry Non so, eh Perché anche la DC C'ha il thunder Allora che ci penso Non so quanto sia buono Uh, good Vai, che è morto No Peccato Quanto è durato Ignite? Due secoli Vieni, vieni, vieni Non ho un cazzo Ti passo le cure No, nel senso di skill Vabbè, mano ce l'ho per la Q E la E Purtroppo metà mano sembra tanto Ma Non lo è Va bene, dai Sarà andata back quella Probabile Trovi l'orecchio Dai, vado back anch'io Va bene Eccolo invece lì Che cazzo Eh, vabbè, ma È per i soldi Un sacco di soldi Vi compro Il casino del cazzo Così mi faccio ancora di più Ecco qua Prima anche No, le Sexton non la prendo Io spreco di soldi Cazzo sei Un leuward in bronze Hai ragione anche te C'è nessuno qua Sono andati tutti in vacanze Tanto abbiamo Ma lei non ha ancora beccato C'è ancora il Doran Guarda Miki appena torni lì La smontiamo Ah, tra poco c'è il Rad di Rengar Sì? Perfetto Ottimo No, li spacchiamo questi Eh, è bard, è bard Ebbè Che falle Va bene, va bene, va bene C'è Pizzo Cosa cazzo? Cosa mia Anche Rengar Non avevo neanche lo sgrave Il grab purtroppo Non potevo far nulla Ero senza tutto Rengar c'ha SS, dove era l'SS? L'ha fatto adesso L'ha fatto adesso? Vabbè, almeno l'ha fatto Caccia via Rengar è qua Vieni Rengar vuoi fare 1-1 Vieni, vieni Guardalo ragazzo Vuoi fare 1-1 Ma che cazzo? Vai, ti do la vita Uuuuh Flasciato Rengar flash Qua non pingano un cazzo comunque Ah, ti sei vindicato Ottimo No, c'è un altro dopo Tribaldo Sicuramente Non è l'ultima questa Ma questa la spacco Dove è andata? Sei qua? Stai gancando top? No Boh, è sparita Oh, sai che mi sa che c'è ancora il red Ma scusami Io avevo fatto il blu E poi mi ha chiesto perché stai trollando E lo volevo gancare top Ehi, le brandi Bello Non serve neanche chiesto Ah, supporto un po' lui Miss Non facciamo fermare nene Ma niente, non mi vuole, me ne vale Ah, vabbè C'è un po' il Fizz Madonna PSS Ah È sempre qua Fizz Eh, le world forse servono Eh, mi sa Vabbè, dai, me le prendo sti cazzi Tu che build hai? Ah, ok Vabbè, me le prendo visto che c'ho i soldi adesso Ci tocca Sto Fizz qua rompa troppo Infatti non ha il farm del Ma guarda, è il farm di tutti Ma cos'è? Hanno il mio farm Mi ti rendi conto Go Che fa quello? Non lo so Uno V, uno Mi Volevo andare a prendermi il suo rosso Ma evidentemente me l'ha portato lui Delivery Rosso Andiamo a fare il drag Sì Ah, è apposto Lo chiamavano il red dal domicilio Eh Vabbè, non l'ho visto troppo tardi Eh Vabbè, lo ammazziamo qua Non c'è mica più problema Guarda Ecco fatto Lo grabbi? Sì Cosa facciamo con questo drago? Siamo? Portiamolo fuori Portiamolo fuori Ok Non sbaglio Non sbaglio anche il drago che fa più male Questa O quello di montagna Ma questo? Vabbè A posto Arrivederci Ottimo flash Ok, ottimo A posto Vai, VV è tuo Ecco fatto Tre smite Vedi Mica si lamenta che abbiamo tre smite Perché le azioni le facciamo fatte bene Eh, c'è la ult Quindi ci combiniamo poco Vedi Chissà come mai non si lamentano che abbiamo tre smite Vieni, vieni Faccio che ulta Ottimo No La mia ulti Cioè non ce l'avevo per due secondi, porca puttana Sennò gliel'avrei esata Vabbè, l'hai preso a te il double buff, giusto? Sì Ecco, ce la stiamo passando Di generazione Quello lì era quello di Rengar Ah sì? Sì, sì, che era quello Perfetto Allora il callo così ce lo teniam ben stretto Ah Tarmil qua, non lo so Secondo me come Che prende Vabbè, vediamo come si sviluppa Te sai cosa La rete Nus Glory fatti Ah, quello sicuro Con l'altro D'altro resto stavo pensando di farmi subito Il dead man Nesblade Perché Secondo me la rete Nus è meglio prima Ti dà anche mana È più forte la rete Nus Glory Allora andiamo a dire la rete Nus Glory Cioè hai visto che effetti ti ha la rete Nus Glory? Cioè è troppo forte Ti dà veramente tutto Ma se ne hanno messo pure il cooldown Le ha messo tutto C'ha tutto C'ha armor Magic resist Vita E cooldown Anche rigenerazione per caso Sì, c'ha anche rigenerazione Ah, magic resist non ce l'ha Ah, non ce l'ha il magic resist Allora Mi ero confuso È vero che le ha messo Il coso dell'armor Dove è la rete Nus Glory? Vabbè Ci sei? Sì? Dobbiamo andarci di cattiveria Che non ha la R adesso Aspetta, vai Subhard Prima che ulti A posto Adesso viene anche te In aria Soccazzi anche tuoi Le Mettiamo lo smite Del disrespect Tieni Olè Arrivederci Aspetta che forse ti si sente basso Ti alzo un po' il volume Prova, vediamo come mi si sente Ah, forse non mi si sentiva proprio No, come no Sì che ti si sentiva Non ho un'idea No, ho detto Cioè, ti sentivo un po' più basso io Specialmente quando ho parlato di piano Non so, in live lo sentivate bene ragazzi Ah, c'è il red di Rengar, eh Bisogna andare Ah sì? È vero Allora, togliamo un attimo la warb che c'è qua Corbic è italiano, dice Dice Ah, sì Si chiama The Hammer 98 Pro smite è la cosa migliore Oh, vieni qua dentro Ah, hai ragione Esatto Hai capito tutto Beh Chiaro e tondo Vieni Ho usato W per sbaglio, vabbè Vabbè, c'è sempre Talismano dell'ascensione Oh, eccola Buongiorno Ciao, sorpresa Benissimo Non ha neanche premuto E Non ha fatto manco in tempo Adesso almeno Oh, oh, oh Ah, è tuo Che fa? Anche lui Arrivederci anche te E boom Anche lui Vai, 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 tutti Sti cazzi Ok, ok, ci sorvi Per l'italiano Vai Olè Olè Vieni qua Dai, sarò una più in mano Me ne vado Anche ancora Ecco fatto Ecco Le Tre, tre le mie Mg Beh, quelli che c'erano Ce ne fossero stati di più Mannaggia Outfarmed Outfarmed Fizz Per forza Sempre in bot lane Raga, outfarmed Fizz Vabbè, dopo questa Che gli vuoi dire a uno così? Che gli dice? Dopo che Fizz è venuto tre volte in bot lane Tipo che Fizz l'abbia ascoltato Oh, oh, cosa succede? C'ho il mana Scendo che Minchia, quando non ho mana E prendo la monetina del mana Mi dà cento mana Ma no Tutto Eh, good Peccato che non sia la T1 L'ha fatta Victor Sai, non c'era il mid lane Oh, andiamo? No, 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 brutto Brutto Non posso aiutarvi Non ho neanche il mana shield Purtroppo c'è Vabbè, no, shut down Troppo grande Quindi, piuttosto Vabbè, amen Adesso mi comprende Io sono 8-2 Se non do lo shut down È meglio No, Tribaldo Non ho detto Che ho la diarrea Mi ha risposto Gigi, bro Victory is your champ E lui, thank you Ottimo È bello quando Rendi felice qualcuno Ci hai fatto caso Eh, ti dà molta soddisfazione Esatto Così, così Così e così Mi ha Warwick appena vede il drago Eh beh Lui sa già Sa già che è tempo di far Non potrò essere lì a smitarlo Abbiamo due infernal Benissimo Così potrà fare danno Bravissimo Bravissimo Rengar Molto bravo Andiamo a top Vado a fare double kill No, double kill Non lo faccio Eh, la bot Era disperata È andata in top Bella la build di Renekton Guarda lì Lui ha più i getti di noi Minchia Sta messo bene ragazzi Oh, sono lì che ricordano Vieni, vieni, vieni Dove stanno? Qua Ah Vieni qua, vieni qua Via Arrivederlo Te vieni con noi No, come l'hai missato Cosa fa? Cos'è sto tunnel qua Non ci può entrare Non ci può entrare Non esiste in realtà quel tunnel Ritendo scherzando le buccesi tutte Vai l'herald Perfetto Facciamo sia l'herald che il baron Perché subito dopo Appare tra un minuto Vai Vai, tutte qua Bullizziamola, ragazzi Guarda qui con che cattiveria Vizzoad 2 Va benissimo Certo Va benissimo Oppala Quei Rangali come è messo 1-5 Con le mobility Ottimo Molto bravo Hai imparato bene E Buongiorno Perfetto Ma hai sparito Eh, Rangali con le mobility Sì, sì Muore anche più veloce Ah, che bello Mamma mia Lui lì è praticamente rimasto Dentro l'ult di Fizz Mica si è spostato Fizz? Aspetta Gli attiro io, guarda Ma che cazzo? No, così tutte le volte Con quello Ebbè Che ci vuoi fare L'unica cosa che ha Ecco È arrivato il VV Incazzato nero Adesso non ha la E Dove avrai il tuo D-Grab Eh no Va back Comunque non ho più War Aspetta che me ne vado Importante Vado back Prendo la protobelt Eccola qua Diamo un'altra control E via Eh, la botling Guarda quanto farm Vado a prendere Vabbè Mi fate morire Comunque Vabbè Sono degli idioti È facile Contro gli idioti Tutti sono capaci Nel mio elo Non è così Non è così divertente Che unstoppable Vittor Ebbè Il suo champion Eccomi Ma dai Ma è così Baron Baron Presto C'è l'inibitor Però la call del Baron No vabbè Dai facciamoci l'inibitor No io vado al Baron Vittor dice di no Sti immigrati Che cazzo Una citazione Una citazione così Non può essere Non può essere stato un caso Vabbè dai Facciamo finta di niente No Si sono arresi Unlucky Tu ma ci isi Minuto 22 E va bene Dai dai Warwick si merita Si merita Non un Victor No Vabbè warwick GG Un'altra cassa Eh Victor è stato Molto bravo Ah giusto Il grafico dei danni Vediamo un po' Bevo Vabbè con sta build Non era full AP Play game Buongiorno Buongiorno Grazie a tutti